...i manchetti... ...i manchetti contro la lancere! ...i manchetti contro la lancere... ...i me stesso, guida! ...bunque che si dovete andare ad andare! ...i trovare campi! ...occolaci! Pronto! Pronti al fuoco! Leggetevi poste! Cominiamo a superiore! Fuoco! Allargo! La scala è con il vento! Pronti, capitano! Pronti, capitano! Fuoco! La scala è solo in trevi! Fuoco! Ma male drisse? Viene dal vento! Fuoco! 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 Dipendetemi! Venga! And run forever! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.